Molto tempo fa, quando furono create le energeme buone, i poteri del male si riunirono in una sola energemma oscura. Quest'ultima è l'unica che può contrastare il potere delle dieci energeme. Fu nascosta nelle profondità di un pianeta chiamato Sentai Sei. Tempo dopo, un misterioso condottiero la ritrovò. Distrusse il pianeta e poi scomparire con l'energemma oscura. Ora che è tornata la luce, il Silver Ranger ha bisogno del nostro aiuto per poterla distruggere. Purtroppo Kieper ha ragione. Ed è per questo motivo che abbiamo condiviso i dati sugli Zord e i Mega Zord con lui. Finché non ci darà sue notizie, temo che non potremo agire in altro modo. In a world full of strife, we must fight to survive Try to break the chains that divide There is only one chance To take the right stance Hold tight, keep our power alive Go, go Power Rangers Don't you ever stop Go, go Power Rangers You will rise up to the top Rangers burn All together Power Rangers Power Rangers Mega Eccle Mega Eccle Le presento la nuova risorsa Fortress Sarebbe questo il mostro invincibile? Oltre ad essere gigantesco Conosce tutte le mosse dei Mega Zord Mostraci uno dei loro combattimenti Questa è la palla distruttiva di Pachi Big X, fate finta di essere una palla distruttiva Come quando ci siamo esercitati Facciamo un altro esempio Gli Spike Vol non hanno possibilità contro Mega Zord Ma Fortress può contrastare ogni sua mossa Stia a vedere Nessuno può resistere a Fortress Nemmeno io Magnifico C'è un piccolo problema Come pensi di dargli istruzioni in battaglia? Io non potrò Ma lei sì? Dopo che il Mega Raggio lo avrà ingigantito Lei avrà un posto di guida all'interno di Fortress E combatterà a darmi pari con i Rangers Avrei la facoltà di comandarlo come un Mega Zord Ma certo Buongiorno Vuole ordinare, madame? Gradirei un Bronto Burger, se possibile Per dessert Oh, avete la Pavlova Me ne porti una fetta Sono subito da lei Mi serve la Pavlova, ragazzi L'ha ordinata Catherine Allister La critica gastronomica Adesso è pronta È solo il terzo tentativo Già, abbiamo avuto qualche problemino Durante il controllo qualità Ah, è perfetta Direi che ci siamo Giù Tranquilli, stavolta ci sono tutti gli ingredienti Dunque, ho messo la panna E la frutta È a posto Mi auguro che sia buona, Chase Se la recensione sarà negativa Il locale potrebbe chiudere Però non stressarti Mi permetta di presentarle La torta Pavlova Un dolce tipico della mia nazione La Nuova Zelanda Cos'è stato? Ecco, il fatto è che Sembra così buona Che il mio stomaco Ha iniziato a brontolare Eh già Eh, beh Sì Oh no! Io sono desolato La mia borsa è distrutta Era firmata Adesso essere borsa con panna Questo locale riceverà la peggiore recensione che io abbia mai scritto Potete contarci Lo prego Ci dia una seconda occasione Lei verrebbe dalla Nuova Zelanda Ma se non sa neanche Preparare una Pavlova Io non riesco a capire che cosa sia successo Ho seguito la ricetta ma Non ci sono scuse Ehi, un momento Cosa fate? Questo è un laboratorio Non una cucina Scusi ma Dobbiamo assicurarci Che Chase esegua la ricetta Di questo dolce Senza il minimo errore Stavolta Possiamo usare la bilancia digitale È molto più precisa Della nostra Ma Buongiorno Miss Morgan È davvero gentile A prestarmi il suo laboratorio La mia energetica Ma dov'è? Deve essermi caduta nell'impasto Ma l'avremmo vista Quando abbiamo ripulito Oh no Ho capito La mia borsa è distrutta Era firmata È dentro la borsa La troverò Vedrete Torno subito Questo pianeta è solo immondizia Fa silenzio Doomwing A proposito di rifiuti Guardate chi c'è Eccle è la sua banda di sciocchi Quindi sarebbe lui Eccle Singe Come hai osato Fare ritorno sul mio pianeta? È tornato Su mio ordine Io sono Lord Arcanon Molto tempo fa Inganciai Sledge Perché catturasse Un esercito Per me Oh è vero Sledge ha lavorato Per un mostro di nome Arcanon Colui che riesce a spaventare A morte pure i suoi simili I mostri e l'astronave di Sledge Sono di mia proprietà Sono venuto a liberare I miei prigionieri Per riportarli sotto il mio dominio Te incluso Eccle Tu e Snide Appartenete a me Ora toccami Guarda bene di che cosa sono capace Mega Raggiù Fortress Sei stato costruito Per combattere i Rangers Ma prima Dà una dimostrazione Della tua potenza A questi idioti Impressionante Ma vedi Io non ho soltanto I miei poteri Dispongo anche Della tecnologia Dei Rangers Convocate gli Zord Subito padrone Caricatore Dino Pronto Ando con Zord T-Rex Ha evocato uno Zord Ma com'è? Non avete idea Di cosa state per affrontare Questo per voi È solo l'inizio Che succede Miss Morgan? Si è attivato lo Zord T-Rex Com'è possibile? Lo Zord Flesio E lo Zord Pagli Si sono attivati poco dopo Cosa cavolo succede? Attivare Megazord Plesio Charge E attuare la formazione Pagli Rex Chiudetevi Zord Megazord Plesio Charge Formazione Pagli Rex Pronto Ha funzionato Lord Arcanon Stiamo controllando un Megazord E ce l'è Loro hanno un Megazord Impossibile Sono nella cabina di comando Non ci credo Distruggerò Snide E tutti i Rangers Con il loro stesso potere Non capisco Chi è questo Lord Arcanon? Come hanno fatto a evocare gli Zord? Non lo so Ma devo scoprirlo in fretta Zord Pagli Palla distruttiva Come può comandarlo Senza avere i nostri poteri? Assurdo Dobbiamo raggiungermi Io avverto Chaser Mi sono stancato Dei giochetti Fatevi sotto Lo sto aspettando T-Rex Rapita Siete penosi Alzati e combatti Che rabbollite Rozzord è danneggiato Hai detto che avrebbe funzionato Quel mostro è troppo potente per noi Singe Stai diventando un debole Abbiamo rubato la tecnologia di tutti gli Zord dei Rangers Non è così? Sì Lord Arcanon E dovranno obbedire solo a noi Fate attenzione Hanno attivato altri sei Zord Miss Morgan L'ho trovata Sarò presto dagli altri Con la mia energemma Signora Signora Allister Sei tu? Se sei venuto a chiedermi una seconda chance Purtroppo la risposta è no No, no, no Non sono qui per questo Le spiego Quando ho preparato la mia torta Mi è caduto nell'impasto Un oggetto a cui tengo moltissimo E temo che ora sia nella sua borsa Posso controllare Fa quello che devi fare E poi lasciami in pace Grazie Eccola qui Con permesso Attenzione Tutto a posto? Sì, grazie Ok, devi andare via di qui Aspetta Voglio darti una mano Se non sbaglio Hai detto di aver seguito La ricetta della Pavlova, vero? Già E scrupolosamente Ma giuro che non capisco Dove ho sbagliato Facendo la stessa preparazione Con gli stessi ingredienti Non otterrai mai Un risultato diverso Devi cambiare Prova ad affidarti Al tuo istinto, ok? Ok, lo farò Ma adesso se ne vada Non preoccuparti per me Sono più forte di quanto sempre Sì Riuscirò a distruggere Lo Zord T-Rex È tempo di passare Alla prossima fase Tu verrai con me Singe Come desidera Attivare Megazord Dino Charge Formazione Tristego Attivare anche Megazord Terra Charge Formazione Pararaptor Regione degli Zord Brutti Ci sei, Singe? Sì, mio signore Due contro uno Il divertimento Radoppio all'attacco Guardate Hanno formato due Megazord Dobbiamo fermarli Convochiamo gli Zord Zord Raptor Ma cosa? Non riuscire più a controllare loro Oh no, si dirigono verso il centro Andiamo È inutile Blocca tutte le nostre mosse Non possiamo farci sconfiggere da lui Oh no Donnazione Snyde ha battuto tutti gli Zord Non tutti Non abbiamo ancora evocato lo Zord titano Lascia perdere, idiota I tuoi caricatori Dino sono inutili Siamo venuti qui per le Energemme Ho in mente un nuovo piano per recuperarle Adesso seguitemi Agli ordini Non abbiamo ancora finito con te, Snyde I mostri se ne sono andati E hanno lasciato qui gli Zord Ehi Questo è un caricatore Dino Ragazzi, che cosa? Gli Zord sono vuoti Forse adesso riusciamo a controllarli Sono indifesi È il momento di distruggere Dobbiamo prima sconfiggere quel mostro Lo fermeremo È l'ora dei Morpher Caricatore Dino Pronto! Caricatore Dino innescati Energia! Scatina il potere! Caricatore Dino pronto! Schiavola Superacceleratore Dino! Supercaricatore Acceleratore Dino innescato! Superacceleratore Dino attivato! Modalità battaglia attivata! Finalmente siamo tornati nella nostra cabina di comando, ragazzi! Già, ma quel mostro deturpa il paesaggio! Non mi importa se avete ripreso il controllo Fortress non riuscirete mai a batterlo! Tenetevi forte! Lui davvero forte! Ci vuole più potenza! Al mio tre! Uno, due, tre! Facciamo vedere a Snide chi comanda! Modere dei dinosauri! Pronti a combattere! Power Rangers! Minosupercharge! Inizia lo spettacolo! Molto bene! Ve la siete voluta voi! Schiavola Stego! Sta parando tutte le nostre mosse! Non riesco a crederci! Ragazzi, il mostro ha studiato le combinazioni Megazord, è chiaro! Conosce i nostri attacchi! Quindi non possiamo batterlo! No, non è così! Dobbiamo trovare il modo di farcela! Un momento! È come per la mia ricetta! Chase, non è il momento! Ripetendo le stesse mosse, il risultato non cambia! Loro conoscono tutte le combinazioni Megazord! Per vincere ci serve una combinazione nuova! Affidiamoci al nostro istinto! Sto lavorando a una nuova formazione, ma non è pronta! Mi serve tempo! Ricevuto! Lo terremo a bada con Megazord Titano Charge! Entriamo in azione! Caricatore di no, pronto! Convoco Zord Titano! Doh! Lo Zord Titano! E qual è il problema? Attivare Megazord Titano Charge! Caricatore di no, pronti! Caricatore di no, innescati! Megazord Titano Charge! Innescato! Megazord Titano Charge! Pronto! All'attacco! Ma che fai? Attacco! Pronti a usare l'Ascia Titano! No! Lui ha fermato nostro attacco! Siete forti, Rangers! Ormai la vostra distruzione è soltanto una questione di tempo! Non so quanto riusciremo a resistere! Arriva Kendall! La nuova combinazione è pronta! Per attuarla ci vogliono i vostri cinque Zord Titano! Grande, Miss Morgan! Già! Sì! Ci pensiamo noi! Rangers, sapete cosa fare! Caricatori di no, pronti! Convoca Zord! Bel lavoro, Miss Morgan! Come si chiama la nuova combinazione? Ultra Zord di no, Charge! Wow, mi piace! Attivare Ultra Zord di no, Charge! Questa storia sta davvero iniziando a seccarmi! Piure degli Zord! Ultra Zord di no, Charge! Pronto! Snide, sei spacciato! Non avevamo mai visto questo Mega Zord! No! Questo trucchetto non vi servirà! Non avrete comunque via discount! Vediamo cosa sai fare! Zord Pararaptica! Ti stai divertendo, Scatola di Latta? Fendente Lama Raptor! Schiavola Super Acceleratore di no, attivata! Caricatori di no, innescati! Ho paura che questo ti farà male! Schiavola Super Acceleratore di no, Ultra Plasma Raffica Finale! No! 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 Mostro eliminato! Fury! Ranch! I tuoi scagnozzi se non sono smignati al primo segnale di pericolo, ma non preoccuparti, ci siamo noi qui con te! Permettimi di aiutarti! No! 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 Sei patetico! Tu appartieni a me! Rinchiudetelo! Ancora una volta! Te lo dicevo che il mio capo ha un brutto carattere! È una copia perfetta del suo dispositivo! Chissà quante altre informazioni hanno su di noi! Arcanon come sarà riuscito ad ottenerle? C'è solo una persona oltre a noi che dispone di questi dati! Il Silver Ranger! Questa eventualità la escluderei da subito, non credi? Lui non è... Cattivo? Effettivamente l'Energem Argento non si legherebbe mai con il male! E se per caso fossero riusciti a catturarlo? Allora gli daremo il nostro aiuto! Salve! Sa già cosa ordinare? Una fetta di pavlova, per favore! E niente esplosioni! È il momento... del tocco finale! Ragazzi! La Alistair è tornata! E ha ordinato... la pavlova! Salve! Ecco la mia pavlova! Ho voluto seguire la ricetta di mia nonna stavolta! Spero l'abbia ispirata! Ti suggerisco di prepararne ancora! Perché credo che andrà a ruba quando avrò pubblicato la recensione! È assolutamente deliziosa! Sì! Sì! Ce l'ha fatta! Sì! Grazie! Ottimo lavoro, Chase! Ho sentito dire che adori trascorrere nel tempo in solitudine! Questa storia non mi piace! Ma che succede? Non fare quella faccia, Eccol! Ho fatto ripulire per bene questa cella! Molto, molto tempo fa! Ah! E voi ascoltatemi! Adesso è Lord Arcanon che comanda qui! Dovete obbedirmi o ve la vedrete con me! Eccol non è altro che un piantagrane! Propongo di eliminarlo! No! Vedrai! Farai bravo! Finché avrò questo nelle mie mani! Cosa faremo con i Rangers? Non ne risparmieremo neanche uno! Rata, degli NZ Boys è un tuo amico? Sì! L'ho conosciuto quest'estate in Nuova Zelanda! Siamo diventati amici! Sta cercando un altro cantante da aggiungere alla band! Miss Morgan dice che si possono fare qui le audizioni! Quindi Rata viene a dare un'occhiata al locale! Tieni! È solo un cantante! Cosa ha di speciale? Solo un cantante? Lui tocca i cuori di un'intera generazione! E poi è super carino! Ciao! Rata, ti presento Shelby! Shelby, lui è Rata! Vai indietro! Uno, due, tre! Attenta! Ecco fatto! Signor Rata, mi dispiace tanto! Andiamoci del tu! Grazie per aver messo a disposizione il locale per le audizioni! Magari Shelby canta per te! La vita è... Tricerato! Di certo sai come entrare in scena! Stiamo valutando di aggiungere una ragazza al gruppo! Presentati ai provini! Sul serio? Ai provini? Beh, è vero che ho scritto qualche brano e vanto quando sono al colante! Cioè, voglio dire, quando sono al volante! Ti aspetto per le audizioni! Mi piacerebbe sentirti! Eh, d'accordo! A dopo, ragazzi! Ciao! Ci sono novità! L'ascoltiamo, Miss Morgan! Rangers, dovete andare nella foresta Mancadden immediatamente! Ho captato un segnale! Un segnale di soccorso! Di chi? Del Silver Ranger! È sulla terra! Ci andiamo subito! In a world full of strife We both fight to survive Try to break the chains that divide There is only one chance To take the right stance Hold tight, keep our power alive Go, go, Power Rangers Don't you ever stop Go, go, Power Rangers You will rise up to the top You will rise up to the top Rangers forever All together Power Rangers Dovrebbe essere vicino Eccolo È ferito Rangers Finalmente Arcanon mi ha catturato Ma sono riuscito a liberarmi Dalle sue perfide grinfie Dobbiamo allontanarci Prima che mi ritrovi Sì, certo Ti accompagniamo alla base Aspetta un attimo Ti abbiamo dato le informazioni Sui Megazord Come sono finiti Nelle mani di Arcanon Arcanon è pronto a tutto Pur di avere l'Energem Mi ha costretto lui A creare i caricatori Dino Per fortuna Li ho recuperati tutti e nove Prima di fuggire Eccoli Solo nove? Non dovrebbero essere dieci? Sì Sono nove Perché non ho creato Il caricatore Titano I mostri se ne sono andati E hanno lasciato quegli Zorta Eh Questo è un caricatore Dino Arcanon ha perso questo È il caricatore Titano Che dici di non aver creato Tu Direi bugia Siete molto più furbi Di quanto pensassi Ma non ha importanza Razza di forfonte Voglio presentarvi Il Blaster Morph Titano Energia C'è i traditi Stacy No Tyler No Ma cosa Arcanon gli avrà fatto Il lavaggio del cervello Carica Silver Come for Silver Silver Ranger Troppo forte E ora il colpo di grazia No Perché proprio adesso Devo mantenere il controllo Che cosa gli sta succedendo? Chi sei? Non muoverti No ti prego Non sparare Io sono Xenowing Un amico Ma quale amico? Se prima hai cercato Di eliminarci No Quello era Doomwing Arcanon ha fatto Un incantesimo E sono costretto A condividere il corpo Con quell'essere malvagio Io voglio aiutarvi Vi prego Dovete credermi Due esseri In un solo corpo Come Eccol e Snide Dimostralo Consegnaci L'Energemma Argento Magari potessi farlo Doomwing Ha rinchiuso L'Energemma Nella sua spada Quindi solo lui Può trasformarsi Nel Silver Ranger Io non ho il potere Per fermarlo Beh Se è vero Dobbiamo trovare Il modo di separarvi State indietro Rangers Sento che Doomwing Sta per tornare Non riesco a controllarlo Sei troppo debole Xenowing Proprio come i Rangers Tyler Ricordati queste parole Le vostre Energemme Saranno nostre Lasciami andare Con piacere Tutto bene amico? Ci vedremo ancora Rangers Se n'è andato Miss Morgan Abbiamo brutte notizie Rientriamo subito alla base Ma cosa? Noi aiutare Zenowing E prendere Energemma Argento A quel punto Le avremo tutte E dieci E il nostro lavoro Sarà finito È un sollievo Che Zenowing Sia ancora vivo Molto tempo fa Era il mio apprendista Io mi fido Cecamente di lui Ma cosa? Ragazzi Doomwing Ha messo una cimice Nel mio trasmettitore A che scopo? È evidente Quello di scoprire Il nostro piano Esatto Quindi lo lascio lì dentro Finché non avremo un piano Che decideremo Di fargli sentire Giusto E nel frattempo Il nostro vero piano È trovare il modo Affinché Zenowing E Doomwing Si separino Buone notizie La cimice Che hai messo Funziona alla perfezione Io sento solo Il rumore dell'acqua Ma dove saranno? O sono vicini a un ruscello Oppure sono in bagno E scociteranno un altro piano E quando lo faranno? Li faranno Tu me no I singoli raggi energetici Si incrociano al centro Provocando una scarica Che almeno in teoria Dovrebbe separare Doomwing e Zenowing Diciamo che la pianta è Doomwing Che ha catturato la roccia Zenowing Io pronto Allontaniamoci Ha funzionato Roccia libera Ci vorrà un po' E dobbiamo aumentare la potenza Sperando funzioni Nel frattempo Io pianifico l'imboscata NZ Boys Vuole che mi presenti alle audizioni Ah, santo cielo Perché? Mi crede una pazza? Sì Tu sei matta E lo sono anche le ammiratrici urlanti Degli NZ Boys Ho studiato musica per oltre tre anni Non ti serve il libro Ti servo io Pronta? Fai come me I'm gonna travel the world Turning upside down Ok? È così che ci si presenta alle audizioni Dai, vieni qui La folla ti acclama Tyler! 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 Non parlarmi di folla Il pubblico mi fa paura Oh Mi spiace, amico Tieni Questo sarà il tuo microfono Comunque ci siamo solo io E il nostro amico cane I'm gonna travel the world Turning upside down Keep on believing Accidenti! Fa davvero schifo Non era così male Non la canzone Le scarpe Guarda, hai calpestato la cacca del cane Grazie mille Peggio di così non potrebbe andare Tyler Dobbiamo parlare Tu, amico mio Vuoi fare colpo su Shelby A lei invece piace Rata degli NZ Boys Non è che sei geloso? Che dici? È ridicolo Sai cos'è ridicolo? Tu Che vuoi partecipare all'audizione E invece dovresti Dirle cosa provi veramente per lei La sua reazione Potrebbe sorprenderti Su, andiamo Sono andata malissimo Sei proprio sicura? Tyler Navarro? Tyler Navarro? Eccomi, sono io Tocca a te La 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 Keep on believing In us Till you come around I'll do whatever It takes for you Day and night To find you And find you And find you Yeah, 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 yeah Brava, Shelby Hai del talento Davvero? Grazie, Rata Il prossimo è Tyler Navarro Tyler? Vuoi fare il provino? Sì, certo Ma tu hai paura del palcoscenico? Vai Tyler I'm gonna travel the world Turn it upside down Keep on living Pensi di essere portato per il canto? Ecco Noi di solito insieme cantiamo meglio Non vi scoccia, vero? Ascoltiamo Dateci soltanto un secondo Uno Tyler, senti Per vincere la tua paura Immagina che siano degli ananas E non delle persone vere Degli ananas? Sì Ok Degli ananas Degli ananas Tutti i ananas Ok Musica, prego I'm gonna travel the world Turn it upside down Keep on believing in us Till you come around I'll do whatever it takes Every day and night To find you I'll build a city of luck In the skies Our hearts will beat us one Just me and you Your voice will guide me through Till I get to you And find you And find you And find you Bravi Mi è venuta voglia di salire e cantare con voi Complimenti E grazie Figurati, mi sarà divertita Anch'io Siete stati fantastici Davvero bravi Anch'io cantare E non credo proprio Non oggi cosa Volere cantare anch'io Non insistere Gli emettitori sono pronti Ci vediamo alla foresta Mekander Vi spiego come funziona la trappola che faremo a Doomwing Gli emettitori separativi vanno posizionati nei punti indicati Tyler, questa è la tua posizione Doomwing arriverà per forza da qui Se si trasforma, possiamo procedere Andate La tua esibizione di oggi è stata veramente grandiosa Grazie, anche la tua Sono stato terribile Non parlavo della canzone Mi riferivo al tuo coraggio Avevi una paura folle Eppure hai cantato davanti agli altri Non so come hai fatto Io L'ho fatto perché E pensavo che tu Pensavi che io Cosa? Ti ho vista così Attratta Da rata degli Anzed Boys E ho pensato che Se imparavo a cantare Ti sarei piaciuto anch'io Tyler Il Silver Ranger stava per ingannarci Ma tu hai capito che stava mentendo Hai scoperto la cimice nel tuo trasmettitore E ora farai da esca a Doomwing Soltanto per darci la possibilità di liberare Xenowing Non capisci Anche se non sai cantare o ballare Per me Sei meglio di una rock star Che fate? Niente E noi Ti stavamo cercando Ed ecco ti Grazie amico Gli emettitori sono pronti Potrebbe essere pericoloso per te Basta che non debba cantare Sono pronto Incrociamo le dita Shelby Vado a cercare Doomwing Deve essere nei paraggi Della foresta McCudden Ma Tyler Sarai vulnerabile senza tutta la squadra Forse è meglio se ti accompagno io No Devo agire da solo Fregato Voglio distruggere Doomwing Costi quel che costi Ottimo lavoro Doomwing Presto lei avrà l'emergemma rossa Lord Arcanon E a seguire tutte le altre Finalmente l'universo sarà mio Fra poco Doomwing sarà qui Prendete posizione Sta attento Te lo prometto Caricatori Dino Pronti Ecco sta arrivando E' carino da parte tua consegnarmi di persona l'energemma Sarò io ad andarmene con due energemme Questo non succederà mai Scatena il potere Scatena il potere Scatena il potere Alpa Silver No Tyler No Non ancora Tyler deve prima stancarlo Perché si trasformi in Zenowind Questo è solo l'inizio Mi manca Resisti Tyler Ora tocca a me Questi sono un assaggio della forza tremenda di Doomwing Addio Red Ranger No Zenowind Non ora Prepariamoci Sta per trasformarsi Prepariamoci Miss Morgan Adesso Che sta succedendo? Sì Ha funzionato Dannazione Rangers Avrete anche liberato Zenowind Ma io sono ancora in possesso dell'energemma argento Zenowind Tyler Stai bene? Sì Tutto a posto E' te Se ne sta andando Non fatelo scappare Andate Sto io con Zenowind E seguiamolo I Rangers stanno per affrontare un problema molto più grande Siamo pronti per darti una lezione Caricatori Dino pronti Comodiamo il Zord Caricatori Dino Innescati Adesso vi faccio tutti allo spiedo Attenti Attivare Ultra Zord Dino Charge È il momento di scatenarsi Pione Dino Zord Ultra Zord Dino Charge pronto Caricatori Dino Caricatori Dino pronto Superacceleratore Dino attivato Spegniamo quel tacchino Farò a pezzi i vostri zordi Spuntone Dino Usiamo un nuovo attacco di Kendal Giusto Proviamolo Cannone di Dano Versaglio agganciato Aprire scudo del cannone Giabola Superacceleratore Dino attivata Caricatori Dino Innescati Giabola Superacceleratore Dino Cannone di Dano Colpo finale Mostro eliminato Siete degli illusi Mi avete sconfitto ma non distrutto Non avrete mai l'energia argento Idiota L'energema si è legata a Seno Wing Perché lui è buono Tu invece sei troppo ammalvagio Non ti trasformerai più in un ranger Non è così E ora glielo dimostro Scafina il potere Quando potevi trasformarti Avevi un grande valore per me Ma adesso Sei inutile La prego Lord Arcanon Io posso ancora combattere Non vinceresti neanche la battaglia dei cuscini Zeno Wing Amico Sono contento che tu sia libero Sarò anche libero Ma l'energema oscura è ancora nelle mani di Arcanon Allora i nostri timori sono reali Sì Arcanon la controlla E non si fermerà davanti a niente Pur di rubare anche le altre Vi ringrazio per la pazienza Adesso ho il piacere di annunciare Che il nuovo componente degli NZ Boys è Ti prego, ti prego, ti prego Marla Stevens Mi dispiace Mi sarebbe piaciuto scegliervi Ma ci serve un solo cantante Siete forti insieme Shelby Io qui ho finito Che cosa ne dici Di andare al cinema più tardi? Sei molto gentile Però A dire il vero Sono già impegnata Grazie lo stesso Ok Ciao Ciao Io l'ho già trovata La mia Rockstar Stai scherzando? Hai costruito tu gli Zord? Non avevo scelta Ero venuto sulla Terra A cercare Kieper Ma ho trovato solo L'energia margente Per proteggere le altre Energemme nascoste Ho costruito gli Zord Sono programmati Per risvegliarsi Quando la loro Energemme si lega a qualcuno Quando abbiamo scoperto Il primo Zord Avevo il sospetto Che fosse opera tua Sono molto felice Che tu sia qui Purtroppo Non abbiamo tempo Per i festeggiamenti Devo recuperare L'energemme argentina Aspetta Cosa hai intenzione Mi preparo ad affrontare Doomwing Veniamo con te No È una cosa Che devo fare da solo Mi sareste solo D'impiccio Caspita Ci reputa Una palla al piede Lo spirito di Xenowing È stato contaminato Da Doomwing Per secoli Abbiate pazienza Prima o poi Si ricorderà Del valore Del lavoro Di squadra Ok Kieper Forza al lavoro Se vogliamo essere pronti Dobbiamo allenarci Giusto Per favore Non mi elimini Lord Arcanon Le assicuro Che posso ancora Trasformarmi In un ranger Aspettate Lasciatelo pure parlare Anche se i rangers Mi hanno separato Da Xenowing Conosco un modo sicuro Per ricongiungermi a lui Deve ridarmi L'energemme argentina Te lo prego Ti concedo Un'ultima chance Non sottovalutare mai più Il potere dei rangers Se non ti trasformi Nel Silver Ranger Sparirai per sempre Nell'opinione In a world full of strife We must fight to survive Try to break the chains that divide There is only one chance There is only one chance To take the right stance Hope I keep our power alive Go go power rangers Go go power rangers Don't you ever stop Go go power rangers You will rise up to the top Rangers forever Don't you ever stop All together Operate the power rangers Non o' come Sei pronto? Go to the front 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 L'ho preso! No, l'ho preso io! Smettila di copiarmi! Smettila! Smettila! Cos'era quel rumore? Veniva da laggiù Andiamo Dovrebbe essere qui Incredibile Sì, è davvero impressionante Vendente prisma Argento! Ciao, Zellwing Fui! Le tue mosse sono formidabili Sì, sei straordinario Mi stavate osservando? Beh, un pochino E ora vi aspettate che vi ringrazi per i complimenti Ma non devi sentirti obbligare Non ti preoccupare, non devi ringraziarci Non mi sto allenando per intrattenervi Mi alleno perché devo battere D'Wing Costi quel che costi Sai, anch'io ho dimestichezza con la spada Mi segni la tua ultima mossa? Il fendente prisma Un umano non può imparare quella mossa Non avete la più pallida idea di cosa è capace di fare Arcanon Allora diccelo tu Così lo sappiamo Lui è pura malvagità Arcanon ha cancellato un intero pianeta Per impossessarsi dell'Energemma Oscura Quando distrusse Sentai 6 Esatto Dopo aver trovato l'Energemma Argento Sono riuscito a rintracciare Arcanon Durante la battaglia L'Energemma Argento si levò a me Così sono diventato il Silver Ranger Ma non riuscì a sconfiggere Arcanon E lui mi fece suo prigioniero Anche se sapeva benissimo che non gli avrei mai ubbidito Per questo, grazie al potere dell'Energemma Oscura Creò il mio alter ego malvagio Doomwing Si spiega anche il perché di Snide L'Energemma Oscura deve aver toccato Eccol che si è diviso in due Questo suono è Doomwing Devo eliminarlo E riprendermi l'Energemma Seguiamolo Hai perso qualcosa, Xenowing? L'Energemma non si lega a chi è di animo malvagio Non riuscirai a trasformarti da solo Non sarò solo per molto Stato indietro, Rangers Doomwing è molto più potente di ognuno di voi Forse Ma non è più potente di tutti noi insieme, stanne certo È l'ora dei Morpher Caricatore Dino Pronto! Scamera il potere! Diamoci dentro! Questa è la mia battaglia, Redness! Fate largo! Non puoi resistermi Io sono il tuo delzino Prendente della sventura Grazie all'Energemma Oscura Saremo di nuovo uniti Piegalo al tuo volere Molto volentieri No! Lascialo stare ben nudo! Riley! Questa me la pari! No! Riley! Vai! Un reggia di meno Un'Energemma in più No! Riley! Riley! Io vi avevo avvertito di non immischiarvi Comunque se ci tenete tanto ad essere annientati Vi accontenta subito Non ci provare Kieper! Questa non ci voleva! Torna indietro e combatti, goberna! Dunque quello sarebbe il leggendario Kieper I suoi trucchetti non mi impediranno di conquistare l'universo Doomwing Se non riesci a catturare Fuolterengo Ti polverizzerò Per poi raccogliere l'Energemma Argento Dalle tue ceneri Pensa che si ristabilirà Non lo so Non ho mai visto una ferita del genere Doomwing è troppo forte È colpa di Riley Sei rimasto ferito Non dovevo interferire Interferire? Il nostro compagno ti ha salvato la vita E a te non importa neanche Vi avevo avvisati di non intromettervi Non mi avete dato ascolto E sei vivo soltanto per questo Tyler, così non risolviamo nulla Uscite a prendere un po' d'aria Mi occupo io di Riley D'accordo Forza ragazzi, andiamocene Xenowing, amico mio Spero che tu non stia parlando sul serio Ho combattuto per salvare innumerevoli vite Ma nessuno ha mai rischiato la vita per salvarmi Provo uno strano sentimento Che cos'è? Riley ha compiuto un grande sacrificio per te E ora tu provi gratitudine verso di lui È un'emozione che Doomwing Ti ha sempre impedito di sentire Già, evidentemente Stando con lui Io ho dimenticato che sono veramente E' un'arrivo, un altro mostro Avanti, Ranch Voglio più mostri Dovete tenere occupati I Power Rangers in tesi Perché non parlano? Sto facendo del mio meglio Ma lavorando di corsa è normale che i mostri abbiano qualche difetto Eh, va bene Andate ad attaccare i Ranchers Continua a produrre, Rancher Quei Ranchers non devono impedirmi di catturare Xenowing D'accordo Su, su, spregatevi Oh, mi manca tanto, Sledge Buasandra Non mi ha permesso rivolgerti la parola Se lo faccio rischiamo entrambi Che c'è? Aiutami a uscire di qui E in cambio ti svelerò una cosa che ti lascerà a bocca aperta Davvero? Di che si tratta? Perché Xenowing è così insensibile? Keeper ci ha chiesto di avere pazienza Lo so che non è facile Stare troppo solo non gli ha fatto bene Ma fondamentalmente deve essere buono Altrimenti l'Energemma non l'avrebbe scelta Abbiamo visita Scatene il potere Il tuo coraggio e la tua gentilezza mi ricordano come ero io Molto tempo fa Ti chiedo scusa Avevo perso la ragione Ma ora l'ho ritrovata Condividerai la mia destrezza con la squadra E io condividerò il tuo cuore per sapere ciò che è giusto Grazie ragazzo Adesso ho un altro conto da regolare Avete già affrontato questi mostri Sì Ma oggi sembrano ancora più stupidi dell'ultima volta Morferdino Rapidito Due sono eliminati Riesco a percepirla L'Energemma Argento è qui vicino Doomwing Facciamola finita Una volta per tutte Conosci le mie mosse? Sì Ma io le ho perfezionate Le imitazioni non possono battere l'originale Che ingenuo Dovresti sapere che non combattimo Mai realmente Dopo aver toccato l'Energemma Argento Ti ricongiungerai a Doomwing Roily Stai bene? Benissimo Ma sei guarito? Com'è possibile? È stato Zenowing Adesso è in pericolo Forse lo hai solo sognato Non era un sogno Potevo sentire tutto quello che diceva Dica agli altri di raggiungermi nel bosco Morferdino Trafica E ora che c'è? Zenowing è in pericolo Riley è andato a cercarlo Riley Sta bene Credo di sì Ma gli serve aiuto Vi mando le coordinate Ci andiamo subito Forza Sarà sufficiente toccarlo con l'Energemma Argento E poi resteremo uniti per sempre Fermi Cosa? Pendente Prisma Verde Recuperate l'Energemma Oscura Presto Mi dispiace Il tuo piano è fallito Vi distruggerà con le mie valline Che ne dite se vi distruggiamo entrambi? Arcello Dino A natura Forza Andiamoci dentro Ti lascerò ai Rangers Lord Arcanon Non mi abbandoni Spendiamo quel pollo Tutto a posto Sì Sto bene Riley Ti ringrazio Non devi ringraziarmi È il dovere di un Ranger E adesso riprendiamoci l'Energemma Argento Giusto L'Energemma Oscura Deve essere qui intorno Ah Eccola I Rangers Stanno scherzando col fuoco E resteranno scottati Lazzù Non facciamolo scappare Attenti È ora di spiccare il vano Piler Noi pensiamo a Scrapper Tu elimina Doomwing D'accordo Caricatore Dino Pronto Attivato T-Rex Supercharge Pronto Stammi a sentire Cervello di gallina Arcanon non ti ha distrutto Ma lo farò io Ah Vero illusa Lasciami Adesso sei davvero nei guai Senti che parla Sei uno stupido Hai cantato vittoria troppo presto E adesso Carling Che sei sfacciato La festa ormai è finita Red Ranger Sì Ma è finita per te Ankylo Bucky Attivato T-Rex Supercharge Formazione Ankylo Bucky Pronto Prendente della spettura Ankylo Bucky Palla distruttiva Scudo Stego Colpo Direi che possiamo Sbarazzarci di Scrapp Sono d'accordo Pioda Unione delle armi Arpione triplo Perforante Un finale dinotastico Sir Coda Ancora quei tre babbei Ce ne sono altri Avere già sconfitto Questi mostri Li distruggeremo ancora Uno a testa ragazzi I tuoi amici sono in pericolo E lo sai anche qui Pessimo mossa Doomwing Questi mostri Li abbiamo già fattuti Un sacco di volte Non da solo però Seno wing Sei qui Sì Come fanno i compagni di squadra Vorrà dire che eliminerò entrambi Ti ho già battuto il passato E la farò anche oggi Ti sbagli Oggi ho un'arma in più No L'energia in margento Non si è legata a te Sono stato scelto io È l'ora dei morfer Energia Scatena il potere Grandioso Ce l'ho fatta Forte Sì Che tu sia maledetto Zero wing Titanosauro Power Ranger Silver Non mi piegherai tanto facilmente Non mi piegherai tanto facilmente Trafica T-Rex Supercharge Colpo finale Sì Mostri eliminati Come sempre Le tue ultime parole Lord Arca non ti annienterà Non ci contare Prendente prisma Pendente prisma Argento Sabola titano Colpo Minero Mostro eliminato Benvenuto nella squadra Seno wing Grazie amico mio È un onore per me Ricorda Abbiamo fatto un patto Molto bene Giusto in tempo Perfetto Di che si tratta Sinji È vero che Doom Wing è stato distrutto Ma ho una buona notizia Ti ascolto Ho trovato l'energia Ma oscura Sana e salva Adesso ricorda Non ti permetterò Di impossessartene Non deve prenderla Dove sono? Chi sono? Ora cominci a vedere il potere Dell'energemmo oscura Coraggio Dammelo Non temere Non ti ricorderai nulla Ha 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 Giù Sei stato tu A distruggere il mio pianeta E a tenermi nascosto Il ricordo di quel giorno Fino a oggi Senai sei Rappresentava un ostacolo Al mio piano Per recuperare le energemmo Mi ci sono voluti Milioni di anni E non sarai tu a fermarmi Portatelo via Pagherai molto caro Per le tue azioni Arkanon Fosse anche l'ultima cosa Che riesci a fare Sono proprio curioso Di vedere Se ci riuscirà Forza Andando bene Riprendiamo gli allenamenti Salve Rangers Genuing Ci sei anche tu Vedo che stai bene ragazzo Ti ringrazio per avermi guarito E per avermi insegnato la mossa a fendente Prisma Giovane Riley Sono io che devo ringraziare te Per merito tuo finalmente Ho ritrovato un'esistenza ricca di gratitudine Solidarietà e lavoro di squadra Molto bene Sei pronto? Li ho centrati tutti No Forse sei stato tu Basta Basta Smettila di copiarmi A dire il vero Li abbiamo centrati noi Ok Vabbiamo provato Subito Comunque siete stati bravi Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.